Con questo terreno io lo fattisco un po' il bagnato Vado ma vado più piano Questa quadra ti porta ovunque Questa qua ti porta ovunque Vai avanti Vedi il secondo giro che fai Vai tranquillo tu sto dietro Il secondo giro che fai Questa moto qua lo aiuta tanto Si però dico il secondo giro che fai Poi guardiamo in questo fondo qua non è E' bastato Il secondo giro che fai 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 E' bastato Il secondo giro che fai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti